Isola Nuova Noi due, lontani nel mondo, sperduti gabbiani, voliamo sul mare, affrontiamo le onde nella tempesta, veniamo sbalzati dal vento, noi due, non ci arrendiamo, malconci feriti, ci aggrappiamo alla vita, un sogno ci prende per mano, ci infonde coraggio, torniamo a volare come un miraggio, approdiamo su un'isola nuova, insieme torniamo ad amare. Grazie per la visione!